La pizza con l'ananas La pizza con l'ananas fa davvero così schifo Siamo a Londra Ah la pizza con l'ananas ammazza la tradizione Non mi frega niente Voglio vedere se mi piace La bandiera tricolore Pizza tradizionale E la pizza hawaiana l'hanno messa quarta nella lista Bella croccante l'impasto sotto Quindi come piace a me Voglio prendere questo pezzettino con l'ananas La stai analizzando per bene quanto è vero Ma sai che c'è sta Davvero Con tre pezzettini di ananas Classico impasto della pizza in pala O la pizza in teglia Per un esperimento come si deve Ho dovuto provare anche Domino's Si presenta veramente veramente bella Guarda che storia Ci mettono anche i funghi Se questo video arriva a 20.000 like Impossibile da arrivarci Vado alle Hawaii a mangiare la pizza hawaiana Vado alle Hawaii a mangiare la pizza